70 vista, palo, dosso leggero, o in nu, di 5, tac, 50, o sei lunga, tieni con dosso dritto, 20, ciccio, di 5, meno, tac, apre 5, 40, ritarda poco, o 4, più, e di 6, tac, 150, interno, o 5, più, tac, 150, stai leggero, di dosso dritto, 150, stai leggero, o, dosso, di 6, tac, stretto, però, 5, tac, in, di 4, più, tac, diventa 30, frena, nu, 3, meno, tac, 50, dosso, ritarda poco, interno, o 4, vai, 10, ciccio, nu, di 4, chiude, tac, 40, ritarda poco, o 2, più, chiude, poco interno, Per dosso dritto, 20, frena, dosso dritto, 10, luciccio, o 1, più, tac, 50, interno, di 4, più, tac, 60, interno, di 5, tac, sudosso, 70, ritarda molto, o 4, più, tac, in interno, di 4, più, 100, O 6, tac, sudosso, 30, ritarda, sporca, di 4, chiude, stretto, in, o 5, meno, tac, diventa 50, frena, 4, meno, tac, e poco interno, di 2, meno, tac, 80, 80, vista, o 5, lunga, tieni, 30, dosso dritto, e ritarda, luciccio, di 4, meno, e anticipa, o 4, meno, vai, poco sporca, 50, vista, sporca, di 3, più, pietre, 20, ritarda, sì, o 4, 20, di 5, meno, tac, e poco interno, o 4, tac, 50, addossati, ritarda, o 4, su 20, chiude, per di 3, più, tac, vai, continua, 5, su 20, chiude, nu, 3, tac, stretto, poco sporca, continua, ritarda, 4, più, lunga, su 50, 30, addossati, sì, poco, o 2, più, tac, vai, 10, dosso dritto, 80, vista, di 3, più, tac, tieni, e nu, o 2, più, chiude, tac, 20, stai, o, dosso dritto, 10, dosso dritto, in, di 5, con dosso, nu, alleggerisce, apre, 5, più, 40, frena, sporca, di, tac, per nu, o 2, meno, tac, continua, 5, meno, tac, 70, sì, di 4, meno, tac, su dosso, alleggerisce, 10, ciccio, o 4, meno, vai, continua, 5, tieni, con dosso dritto, per dosso, di 6, tac, in, o, tac, diventa 30, nu, ciccio, 4, vai, e ritarda, di, 4, più, tac, diventa 50, ritarda, interno, 4, chiude, con dosso dritto, alleggerisce, 30, di, tac, per ciccio, o 3, più, tac, vai, per di 5, lunga, tieni, con dosso dritto, per o 4, tac, in, di 4, più, tac, e sì, o 4, vai, 10, di 5, lunga, 30, dosso dritto, 60, di 6, su dosso, 40, o, tac, in, di 5, tac, 10, o, 4, più, chiude, dosso, 3, più, tac, tieni, per subito giù, di, 1, più, tac, veloce, 50, interno, buco, o, 4, più, tac, in, di 4, più, continua, dosso, 6, tac, 20, o, 3, tac, vai, in, in, umido, di, 5, meno, lunga, 10, nu, o, 5, meno, tac, stretto, e, frena, di, 5, meno, tac, 10, ritardo, o, 2, più, chiude, stretto, per di, 3, meno, 70, vista, ritarda, o, 4, meno, tac, stretto, continua, 5, tac, per dosso dritto, 10, ritarda, poco, di, 5, meno, tac, 50, vista, frena, nu, o, 4, tac, 10, di, 2, meno, tac, continua, nu, 3, più, stretto, 20, dritto, in, di, 5, con, dosso, sì, o, 5, meno, tac, e, nu, di, 3, meno, vai, 50, vista, ritarda, poco, o, 3, meno, su, dosso, 30, sta al centro, dosso dritto, 50, di, 4, più, tac, stretto, 50, attenzione, o, 4, più, tac, tieni, con, dosso, vola, leggero, o, 10, stai, o, dosso, lungo, su, 10, con, dosso, nu, di, 5, stretto, in, o, tac, 60, o, 4, più, tac, tieni, e, attenzione, dosso, di, 3, più, tac, vai, 80, ritarda, poco, o, 2, più, chiude, tac, continua, 5, tac, 40, con, forse, acqua, 10, forse, acqua, e, interno, buono, o, 3, meno, chiude, per, di, 5, tac, 50, stai, o, dritto, dosso, di, 5, stretto, con, sporco, 10, attenzione, forse, acqua, o, 4, più, chiude, 4, meno, tac, in, di, 5, tac, con, dosso, dritto, 30, o, tac, e, dosso, dritto, in, o, 5, con, dosso, muove, 10, di, 3, meno, tac, tieni, e, nu, o, 2, meno, chiude, continua, 4, più, 70, vai, ritarda, poco, sporca, di, 4, lunga, su, 60, tieni, 10, dosso, poco, interno, 3, meno, tac, vai, poco, sporca, 20, di, 5, diventa, 30, interno, 5, tac, e, dosso, dritto, e, attenzione, o, 5, tac, in, interno, di, 5, meno, sporca, e, o, 6, continua, 6, lunga, forse, umido, 80, attenzione, o, 5, più, su, 30, chiude, tieni, con, dosso, d, 5, più, tac, arrivo, 50, frena, dosso, o, 5, lunga, chiude, per, d, 4, tac,